I giallorossi sono chiamati a riscattarsi dopo il pari, arrivato a 2 dalla fine e che ha lasciato l'amaro in bocca poiché ha scalzato la Roma dal quarto posto in classifica. I 3 punti permetterebbero di superare il COD e agganciare il testaccio. Dagli scontri contro Golbet e Pisana il Gem ha raggranellato solo un punto. Questa sera hanno la possibilità di rilanciarsi in zona playoff. L'obiettivo minimo per una squadra così ben attrezzata. Buonasera e benvenuti alla Stella Azzurra. Si affrontano Roma Calcio 8, Gem Calcio 8, ottava giornata della... I giallorossi sono chiamati a riscattarsi dopo il pari, arrivato a 2 dalla fine e che ha lasciato l'amaro in bocca poiché ha scalzato la Roma dal quarto posto. I 3 punti permetterebbero di superare il COD e agganciare il testaccio. Dagli scontri contro Golbet e Pisana il Gem ha raggranellato solo un punto. Questa sera hanno la possibilità di rilanciarsi in zona playoff. L'obiettivo minimo per una squadra così ben attrezzata. Buonasera e benvenuti alla Stella Azzurra, 12ª giornata della Serie A. Si affrontano Roma Calcio 8, Gem Calcio 8. Tutto pronto, cominciare la Golbet, pallone all'indietro per il giocatore in maglia nera, anticipa tutto il numero 10, Parisi può ripartire però alla Roma, con Restivo, poi il tiro verso la porta, vicinissima al gol. In avanti proprio per Parisi che riesce a girarsi e a servire il compagno De Paola, intercetta tutto la Roma, poi ancora Restivo, Cassetti, Restivo cambia con il compagno, poi lancia in avanti, intercetta tutto la Roma, allora se la porta avanti Pisapia. Pallone allargato sulla destra, di nuovo all'indietro per Pisapia, cerca il tiro, intercetta tutto Mariani, allora sarà fallo laterale. Viene incontro il numero 9, cerca ancora la Roma di sfondare Pisapia. Pisapia allarga sulla destra, il tiro, interviene Moser e la mette in calcio d'angolo. Cross all'indietro, allontana il Gem, intercetta tutto Parisi che può girarsi, ancora Parisi per attaccare la fascia. Allora Cassetti all'indietro per Santoprete, poi Mariani, pallone in avanti, intercetta Pisapia che va da Grimaldi, intercetta Tonetto, fallo di mano poi. Tonetto, Restivo, allarga molto bene, colpo di testa della retroguardia della Roma, Pisapia, pallone in avanti per il numero 9 che allarga tutto su Parroni, che rientra sul destro, il tiro, la parata in qualche modo da parte di Murino. Allora a combattere Borsi, Rubino, Santoprete verso Parisi che la stappa molto bene, è affrontato altrettanto bene dagli avversari. Allora ancora Santoprete, Mariani, Tonetto,
con il sinistro, cerca di cambiare gioco, intercetta tutto il centrocampo dei giallorossi. Mariani, Santoprete, Lungolina, Parisi, cerca di girarsi, è affrontato bene, Cassetti poi. Allarga tutto benissimo per Tonetto che cerca il cross, un po' arretrato, non ci arriva nessuno. Allora ancora Cassetti, intercettare con la testa. Sbaglia poi il passaggio per Parisi. Allora riparte la Roma proprio con Pisapia che si appoggia. Di nuovo per il numero 2, Parroni. A prendersi palla, è stato servito bene. Allora Santoprete cambia tutto con le mani. Tonetto, lungolinea, Parisi, la toglie molto bene, Primavera, poi Pisapia, cercare Parroni, sfilato il pallone, la perde poi Restivo, può ripartire la Roma, Parroni, allarga tutto, pallone di ritorno che arriva al numero 11, Indelicato, ancora pallone per Indelicato. Riesce ad uscire in qualche modo la Roma con Santoprete. Tonetto cerca l'affondo, poi deve appoggiarsi sul compagno Cassetti, dietro per Parisi, esce molto bene Primavera, poi Indelicato, viene anticipato bene, cambiato tutto per Santoprete, Restivo, Parisi, in appoggio su Tonetto, gliela toglie Pisapia, allora Parroni, ritorna Tonetto su di lui, Parroni allunga la corsa, arriva sul fondo, cross dentro, la stappa in qualche modo il numero 11 Indelicato che colpisce poi la traversa, il pallone sbarca la linea della porta, è l'1-0 della Roma Calciotto che si porta in vantaggio. Gol di Indelicato che porta in vantaggio la Roma Calciotto. È stato chiamato un time out dal Gem. Andiamo a ripetere le formazioni in campo. Cassetti con il 4, De Paola con il 7, 3 Mariani, 32 Murino a difendere i pali. Con il 10 Parisi, con l'8 Restivo, 6 Santoprete, 5 Tonetto, solamente Giulitti a disposizione per il Gem, mentre la Roma, che si è portata in vantaggio poco fa, schiera con il numero 9 Alcini, con il numero 7 Borci, con il numero 14 Goletti, che non è però in campo neanche Borci, Grimaldi con il 12, Indelicato con l'11, Liotti con il 10, Oliva con il numero 3, Paoli con il 5, titolare 8 Parroni, titolare 2 Pisapia, titolare 6 Primavera, titolare 4 Vannozzi. Si ripartirà proprio dalla battuta di fondo della squadra in maglia nera. Parisi all'indietro per Restivo, Santoprete, Mariani, Tonetto, cambia tutto su Santoprete, si stacca Parisi, lancio forse proprio per lui, un po' lungo, allora lo lascia sfilare Grimaldi sul fondo, poi il pallone giocato per il numero 4 che rischia qualcosa, qui riesce comunque ad uscire la Roma in qualche modo. Parroni chiama palla dall'altra parte, il numero 4 Vannozzi che taglia il campo, Tonetto intercetta ma serve Parroni che va direttamente in porta, è una bomba pazzesca che si infila sotto l'incrocio dei pali, è il 2-0 della Roma Calciotto, ha raddoppiato il capitano Parroni. Errore in disimpegno di Tonetto che ha servito Parroni, gol bellissimo quello del numero 8. Restivo, Cassetti, sbaglia il controllo,
De Paola. Allora sulla destra messo giù il giocatore di casa. Pallaccio in avanti. Cercare Alcini. Pallone che non gli arriva. Allora Murino. Santoprete. Per incontro Restivo. Inizio shock per il Gem che si trova già sotto di 2 reti. Santoprete con il passaggio dentro di testa, allontana la retroguardia della Roma. Ora il numero 7 in avanti per Restivo che se la porta fuori. Vannozzi viene dentro a prendersela Pisapia con il sinistro, allarga tutto su un compagno. Nuovo per Vannozzi. Primavera lascia sfilare per Grimaldi. Passaggio in avanti che non arriva, indelicato. Allora De Paola. Ferma poi proprio indelicato, ma c'era stato fallo prima. Tonetto, Parisi e Cassetti sulla palla per riagguantare questa partita che è cominciata non benissimo. Il fischio dell'arbitro. Cassetti con il destro, è una bomba fermata però dalla traversa. Poi Santoprete, in qualche modo arriva il pallone a Pisapia che la smista su Vannozzi. Di nuovo per Pisapia. Parroni si è allargato, intercetta per poco qui De Paola sul passaggio un po' piatto per Paoli. Ancora Vannozzi. Paoli. Stoppa ad aprire con il destro, deve tornare su Primavera. Di nuovo per Vannozzi, intercetta tutto molto bene Cassetti, chiede azione suoi. Rimane a terra Santoprete, calcio di punizione proprio sotto la nostra postazione, a battere a Cassetti per Restivo. Tonetto, Santoprete, cercare Mariani, poi ancora Federico Restivo che si viene a prendere palla in mezzo al campo, torna su Mariani, aveva tagliato Parisi, non è stato servito, poi cambia tutto molto bene per Tonetto Restivo. Parisi, spalla alla porta, ancora Parisi, cerca di rientrare sul destro, poi si allarga sul sinistro per Tonetto che è sul fondo, il cross dentro, non riesce a correggere anche Cassetti, arriva poi dietro per il numero 8 Restivo che la calibra troppo alta e non trova la porta. Sta comunque provando il Gem a riagguantare la partita. Dopo quel filtrante per Parroni un po' impreciso. Allora Tonetto, c'è Restivo in mezzo al campo, Tonetto decide di andare lungolinea per De Paola che se l'allunga, poi cerca di incrociare il tiro, è bravo Grimaldi a rispondere. Ancora Primavera che rischia qualcosa sull'appoggio di Pisapia. Paoli a battere, Parroni, Pisapia in avanti a cercare indelicato, anticipato da Cassetti per 2 volte, poi Tonetto scambia con Restivo, si allarga sulla sinistra, viene trattenuto e calcio di punizione per il Gem. Si avvicina Cassetti, già prima ha cercato la botta. Fischia l'arbitro. La rincorsa sembra essere proprio di Cassetti che trova ancora una volta la barriera. Allora Tonetto. Murino che lascia a Santoprete. Mariani. Tonetto.
Giro palla dietro per il Gem, Tonetto deve di nuovo allargare per Santoprete che la controlla in maniera un po' difficile, c'è poi Alcini a pressare, riesce comunque a servire Mariani, Cassetti chiede palla, si è allargato, la riceve, cambia gioco, preciso però il suo pallone, e allora Parroni a battere per Pisapia che lascia a Paoli che va adesso sul numero 2 che supera molto bene Restivo. Grande giocata qui di Pisapia, che poi se la fa togliere però da Tonetto. Allora Restivo che torna su Tonetto, palla sul sinistro, se la porta sul destro, va di nuovo sul Restivo. Bellissimo questo scambio tra quelli del Gem, De Paola qui non controlla benissimo. Allora cerca poi di superare Primavera, commette anche fallo, sarà calcio di punizione. Batte subito Primavera per Alcini. Cambia gioco molto bene, è ben appostato però Tonetto che scambia con Cassetti, di ritorno il pallone per Tonetto, palla sul sinistro, in avanti per Parisi che ha cercato l'1-2 con il numero 5, non è riuscito però il pallone di ritorno, allora sempre Parisi, vicino alla bandierina di calcio d'angolo, se la porta però fuori sarà rimessa laterale. Scorrono le lancette, questa partenza shock per il Gem, deve essere ripresa presto. Ancora un time out, questa volta è la Roma a chiamarlo. Sarebbe molto importante per la Roma portarsi quota 23 e riagganciare il testaccio proprio al quarto posto, quello dal quale è scivolato giù la Roma dopo il pareggio e i vari risultati della 12ª giornata. Molto bene in questo primo tempo la Roma, un po' meno il Gem che sembra avere un po' accusato l'approccio di giallorossi. Nella 13ª il Gem è atteso, la Roma scusate, è attesa dalla Pisana, mentre il Gem è attesa dal Peperino che sta giocando molto bene, squadra che ha trovato i giusti rinforzi e ha poi conseguito con 4 vittorie di fila. Ripartirà da Grimaldi. Si può riprendere mentre è entrato Liotti con il numero 10. Servito subito Liotti. Cerca di superare Santoprete. Si guadagna calcio di punizione. Batte subito Santoprete. Restivo. Per Santoprete in qualche modo riesce a liberarsi, a servire il numero 8 in avanti per De Paola che cerca di girarsi, non ci riesce, allontana tutto la Roma, non c'è nessuno però in avanti, allora Murino, Santoprete, Mariani, Tonetto largo sulla sinistra, riceve il pallone, la scava in avanti per Parisi che la lascia molto bene a De Paola. Primavera, scusate, la mette in fallo laterale, poi il tiro di Tonetto è deviato ed è il 2-1 del Gem che accorcia le distanze dopo la partenza shock che l'ha vista andare sotto per 2-0. Scambiano quelli della Roma con Pisapia adesso, apprezzato da Restivo. Vannozzi ha servito Liotti che palleggia a spalla alla porta, gliela sfila Restivo che allarga su De Paola. Cassetti deve tornare indietro da Mariani, sbaglia l'appoggio su Tonetto ma la tiene in campo Parroni, allora può ripartire la Roma. Chiede palla indelicato che cercava un pallone di ritorno per
Parroni ha fermato tutta la difesa del Gem, poi Restivo ulteriormente stoppato, ci pensa Mariani a servire Cassetti che con il sinistro cerca un lancio lungo per Parisi che non arriva, De Paola poi la manda in fallo laterale, arriva subito il cambio per il Gem, entra dentro Giulitti, vediamo chi sostituirà, colpo di testa di Tonetto, Restivo se la porta sul sinistro, di sfondamento Restivo non riesce, allora Liotti, a campo adesso la Roma, indelicato, di ritorno per il numero 10, che la tiene in campo, se è sul fondo, cerca di rientrare sul destro, pallone filtrante che non passa, allora Restivo, De Paola, Cassetti, cambia tutto su Parisi con il sinistro di prima molto bene all'indietro per Tonetto che è arrivato al rimorchio, ancora all'indietro per De Paola che cerca Parisi, non riesce a rientrare sul sinistro, sul destro scusate, il numero 10, colpo di testa di Santoprete, Restivo senza guardare, serve De Paola che va ancora su Tonetto che cerca ancora la conclusione, ci ha preso gusto questa volta, un po' troppo alta sopra la traversa. Vannozzi, una partita tutt'altro che scritta, quella tra Gem e Roma, era passata sì in vantaggio 2-0 la squadra di casa, ma ha subito trovato il pareggio la squadra in maglia nera. Allora Tonetto per Murino, deve tornare proprio sul numero 5 che è l'unico disponibile. Restivo, Giulitti, appena entrato in campo, la porta fuori però. E allora Paoli, Pisapia, un passaggio in avanti per Liotti che fa salire proprio Pisapia, di ritorno per Liotti, rimane a terra Santoprete, speriamo nulla di grave. Ha 9 uomini appena in campo il Gem, dovesse fortunarsi Santoprete sarebbe veramente un problema. Per la squadra ospite si trova anche sotto di un gol, vediamo se dovrà rientrare in campo De Paola, sì è proprio così, rientra De Paola, si tocca il flessore, Pisapia. Cassetti. Il destro intercetta tutto Pisapia, poi indelicato, va su Parroni, gliela toglie Tonetto, sfera che torna a Pisapia. Parroni mette ordine, mette però in fallo laterale, quindi Tonetto. Con le mani per Cassetti che adesso si deve abbassare per coprire Santoprete. De Paola Pisapia che tutto solo, arriva poi Parisi in pressione, adesso esce De Paola su Vannozzi, lo mette in difficoltà, riesce a girarsi comunque molto bene Vannozzi a guadagnare un fallo laterale, può comunque dare pressione alla Roma il Gem, la rimessa è lunga, arriva a Parroni dopo il tocco di Mariani che rimane a terra, calcio di punizione. Parroni, Pisapia, con il sinistro scambia con Liotti, pallone di ritorno per il numero 2, intercetta in questo caso De Paola, intercetta anche Pisapia però la ripartenza del Gem, allora Roma che torna in possesso della palla. Paoli sbaglia il lancio in avanti, deve tornare su Grimaldi, lungo, colpo di testa di Mariani, torna ancora al fulcro del gioco Pisapia. Paoli, Mariani, contrasto con indelicato, non c'è nulla di irregolare secondo l'arbitro. Allora Murino, esterno di Tonetto, viene incontro Giulitti, torna ancora dal numero 5, poi Mariani, lancia senza badare troppo alla forma, Cassetti intercetta tutto, viene fermato però De Paola, Liotti, Parroni, con l'esterno allontana tutto
Giulitti, poi Vannozzi allargato sulla destra, ulteriore cambio di gioco per Parroni che rientra sul destro, solito gioco di gambe, guadagna un calcio d'angolo la Roma. Esce Paoli nel frattempo, battuto vicino alla Roma, battuto all'indietro per Parroni, si appoggia su Pisapia che scarica al sinistro, è altissimo però. Dato poi il numero 3 Oliva a sostituire Paoli, anzi no, a sostituire Vannozzi. L'incontro Parisi, la riceve, cerca di girarsi su Pisapia, ci riesce, supera anche molto bene Vannozzi. Tonetto, Cassetti, carica il destro, il tiro, la tiene lì molto bene Grimaldi, con le mani, va subito a cercare Liotti, affrontato proprio da Marco Cassetti. Liotti, pallone che arriva poi alla retroguardia della Roma, indelicato, si gira molto bene, arriva davanti a Murino dopo aver superato Mariani e la mette in rete, la doppietta di Indelicato, il 3-1 della Roma Calcio 8 che allunga nuovamente le distanze. Grande gol qui di Indelicato, abbiamo visto bei gol della Roma Calcio 8, la doppietta di Indelicato, bellissimo poi il tiro di Parroni. Allora si fa nuovamente dura la sfida del Gem. Mariani è stato saltato netto da Indelicato. Parisi in mezzo a 3, il compagno all'indietro per Restivo che allarga su Cassetti che aveva pensato a un tiro, poi il dribbling gliela toglie molto bene Liotti, poi cerca un dribbling di troppo, Restivo lo ferma proprio sotto la nostra postazione, si porta palla con il destro, c'è Parisi in aria che chiama palla, decide di servire Tonetto che calcia vicinissimo al palo, il suo rasoterra non trova però la porta. Grimaldi in avanti, questa volta c'è Cassetti a saltare di testa, intercetta tutto molto bene Indelicato, ottima la sua partita fin qui, si appoggia poi su Parroni che calcia, c'è la deviazione, forse è calcio d'angolo, è così, sarà calcio d'angolo. Parroni forse il migliore in campo finora dei suoi con la doppietta e poi tanti palloni recuperati, proprio lui a chiedere il pallone adesso, il palo incredibile di Indelicato di prima, il calcio d'angolo, poi è ripartito Tonetto, calcio di punizione e c'è anche l'ammonizione per Pisapia. Difficoltà adesso il Gem, allora andrà nuovamente Cassetti ad esplodere il tiro verso la porta difesa da Grimaldi, ci sono tanti uomini davanti al portiere che potrebbero impedirgli la visuale. Cassetti troppo alto, arriva anche il duplice fischio dell'arbitro, finisce 3-1 questo primo tempo tra Roma Calcio 8 e Gem Calcio 8, partenza shock della Roma, subito avanti 2-0, aveva accorciato le distanze il Gem, si è riportata avanti di una lunghezza la Roma e riprende questo secondo tempo con il calcio d'inizio della Roma. Paoli all'indietro lascia sfilare Primavera, deve uscire Grimaldi con il sinistro, pallone che arriva a Liotti, messo giù, calcio di punizione.
fischio dell'arbitro. È uno schema fermato al limite da Mariani, restivo. De Paola. Cambia tutto molto bene su Giulitti che viene però anticipato. Tonetto, restivo. Su Cassetti, c'è subito impressione Goletti. Allora De Paola, all'indietro per Murino, rischia qualcosa il Gem, riesce comunque a lanciare in avanti, intercetta tutto di testa Paoli, Pisapia con il sinistro, Cassetti ha la possibilità di avanzare adesso e servire Parisi che va giù proprio al limite dell'area di rigore, sarà calcio di punizione per il Gem, posizione ottima per trovare il gol. Stavolta non si avvicina neanche Cassetti che rimane dietro nella posizione di Parisi. La posizione di Parisi e di Tonetto quella. Sono passati già 2 minuti. Fischia l'arbitro, sembra andare Parisi, e così la respinta di Grimaldi con i piedi, poi Mariani, Tonetto allunga di testa per De Paola, buono il sombrero, commesso fallo da numero 3 Oliva, sarà calcio di punizione, ancora Tonetto a sistemarsela. Il direttore di gara ha cercato forse un tiro diretto verso la porta, Tonetto ha trovato la barriera, Paoli, Grimaldi con il destro, pallone che si alza a campanile, poi il numero 7 di casa ha cercato un colpo di testa che non ha trovato però Liotti, era Borci. Oliva rientra sul destro, serve Borci che sbaglia però il controllo, allora ne approfitta Giulitti che va al tiro, la tocca appena Grimaldi ma non può impedire che la palla entri all'interno della porta, è 3-2 Gem che si avvicina ancora una volta alla Roma. Allora Liotti, Pisapia, ancora per Liotti che cerca di girarsi, Tonetto lo ferma, c'è calcio di punizione tra le proteste di quelli del Gem. Proteste anche di Tonetto, che solitamente è solito protestare, in questo caso si è fatto sentire anche lui nei confronti del direttore di gara. L'arbitro, Borci la tocca oramai, quindi Pisapia deve cercare in qualche modo di sistemare la frittata. Parisi, riparte il Gem, Giulitti, autore del 3-2, che serve proprio Parisi sulla destra, cerca di superare Oliva, ci riesce, Parisi si porta sul fondo, il cross dentro, il colpo di testa di De Paola, troppo alto sopra la traversa, è andata vicina al 3-3 il Gem. Puoi andare. Paoli, lungolinea, intercetta Mariani, poi ancora Paoli, restivo, è andato su Tonetto, Giulitti, Parisi, si appoggia sul restivo un po' corto, arriva allora Tonetto al rimorchio a rimetterla per il numero 10 che non riesce a girarsi, Borci con il sinistro per Liotti, con il destro Liotti cerca di incrociare il tiro, è bravo Murino a chiudere la porta, poi Tonetto sbaglia il passaggio,
Paoli. Tocco di prima per Liotti da parte di Oliva. Poi Liotti subisce fallo, sarà ancora calcio di punizione per la Roma. Esce Liotti. Entra il numero 9 Alcini, o meglio rientra Alcini. C'è Pisapia sul pallone. Posiziona la barriera Murino. Poco prima ha negato la gioia del gol a Liotti. Pisapia con il sinistro, l'alza troppo sopra lo specchio della porta. Allora Murino può rimettere subito in gioco il Gem, che non è ben posizionato in campo, deve allora andare vicino da Tonetto. C'è la pressione però del numero 9 Alcini. Ancora Murino, sbaglia il rinvio, sarà fallo laterale allora. Oliva per Pisapia, Goletti per Alcini, si guadagna calcio di punizione. Ammonito poi anche il numero 9 giallo-rosso. È stato ammonito Alcini. Restivo scambia con Cassetti, ancora Restivo, intercetta tutto molto bene il Roma Calcio 8, poi Alcini, lo ferma in qualche modo Mariani, ha cercato il tiro, poi Borsi, è stato deviato, pallone che esce, poi calcio d'angolo. Alcini, il cross sul secondo palo, allontana Cassetti, poi Pisapia di prima proprio per Alcini, affrontato da Tonetto e Giulitti, non riesce infatti a passare in mezzo ai due, pallone proprio per Giulitti da parte di Max Tonetto. Cassetti alza troppo, colpisce addirittura la panchina di quelli della Roma, qui è stata una cosa un po' improbabile. Allora Borsi, Oliva, Pisapia, anticipa Tonetto, Alcini che era intento a chiedere il fallo, Giulitti, esce a cannone Paoli, poi Giulitti non riesce a servire De Paola. Allora Grimaldi, l'appoggio di Borsi per Alcini, Borsi si gira con il sinistro, cerca il gol della domenica, quello che è riuscito poco prima a Parroni, non riesce però al giocatore, al compagno giallorosso. Allora Cassetti la alza, De Paola, Pisapia, si guadagna calcio di punizione molto intelligentemente quando sono passati già 10 minuti. Pisapia, Borci, lo ferma Giulitti, Mariani, cerca di uscire palla al piede, non ci riesce, Paoli, Pisapia la controlla, la mette giù e serve un compagno che cambia tutto su Borci, la stappa con la coscia, poi un palleggio, cerca un tiro al volo che non viene impattato bene dal sinistro del numero 7, pallone che esce fuori. Cassetti la porta avanti con la suola, cambia gioco su Tonetto, lungolinea per Parisi che è venuto incontro, lo ferma però Pisapia,
Pisapi ha allargato tutto su Oliva. Goletti, Borci va giù, non c'è nulla secondo l'arbitro, allora Murino la controlla con i piedi e serve Restivo, è un po' uscito dal gioco Restivo in questi minuti. Tonetto, Parisi viene incontro, viene servito molto bene, riesce a girarsi, ad allargare tutto su Cassetti, chiedeva palla proprio Tonetto. Ancora Restivo, andava sul fondo De Paola, c'è una deviazione, calcio d'angolo. Chiesto un time out dalle due panchine. Quindi si ferma il gioco. Si riprende proprio dal calcio d'angolo in favore del Gem. Grimaldi dà disposizioni ai suoi. Battere c'è Restivo con il sinistro. No, scusate, c'è Tonetto. Cross di Tonetto sul secondo, esce Grimaldi, può ripartire la Roma, poi decide di rallentare la ripartenza Grimaldi, che poi va però su Goletti. Cerca di passare in mezzo a due, non ci riesce. Giulitti. Restivo. Ancora Restivo a prendersi palla, metterla lungolinea, anticipa tutti molto bene il numero 3 Oliva, che poi va sulla fascia destra, c'è calcio di punizione, viene fermato in maniera irregolare da Restivo. Dentro per Parroni che è rientrato in gioco. Fermato, secondo l'arbitro non c'è nulla. Allora Restivo, lancio per Parisi che la controlla bene, chiedeva forse un fallo, non c'è nulla, recupera tutto molto bene De Paola. Ancora De Paola, sul fondo guadagna un calcio d'angolo. Viene incontro Tonetto, servito subito da Giulitti. Tonetto con il sinistro, ha cercato l'incrocio più lontano, non l'ha trovato. Chiedeva fallo Parisi. Pallone che passa adesso per approfittarne Goletti, ma c'è calcio di punizione per il Gem. Batte subito Cassetti. Di ritorno per lui il pallone di Restivo che allarga su Tonetto. Torna su Mariani. Marco Cassetti si deve fermare perché è rimasto a terra Parisi. Speriamo nulla di grave e rimarrebbe in 7 se così fosse il Gem.
Restituisce sportivamente palla a Borci, sembra poter rimanere in campo Parisi, anche perché altrimenti sarebbe rimasto in 7 il Gem Calciotto. Tonetto, poi Cassetti cambia tutto sul restivo che fatica un po' con il controllo, riesce comunque a fare su il pallone. De Paolo di prima cerca dentro un compagno, non lo trova, può ripartire la Roma, qui in qualche modo Mariani anche in maniera un po' fortunata. Cassetti decide di scendere al centro del campo, servire De Paola, poi ancora a lungolinea ci sarebbe Cassetti, ma De Paola decide di tornare indietro e servire Tonetto, cerca di liberarsi sul sinistro, non riesce a cacciare, rimane poi a terra, allora riparte la Roma. Fermata ancora però l'azione di ripartenza dei giallorossi. Restivo, lungolinea, c'è Parisi, non riesce a girarsi, può approfittarne Alcini che serve Parroni, che la mette giù, rientra sul destro, ancora Parroni su Pisapia, non riesce il dribbling del numero 2, allora lancio lungo, Parisi tutto solo, cerca di appoggiarsi sul restivo, è un po' impreciso, non si capiscono i due, allora Oliva cerca un dribbling che non riesce su Marco Cassetti, sarà fallo laterale. A battere Alcini. Minuto 17 circa. Pisapia sbaglia l'appoggio. Cassetti viene incontro Restivo, la restituisce proprio al compagno. Poi Tonetto costretto a salire, Restivo di prima per il taglio di Parisi che però non c'è stato. Parroni viene incontro a prendersi palla sulla sinistra, cambia tutto, rischia un po' però qui sul pressing di Giulitti, Oliva è bravo e la mette in fallo laterale. Manovre di recupero per la Sfera che sembra essere quella più gradita ai 16 componenti della partita. Cassetti, Mariani, lancia in avanti per Parisi che la stoppa bene, poi Restivo sbaglia tutto, riparte la Roma con Oliva, Borci spalla alla porta, si appoggia molto bene, Pisapia rischia qualcosa, comunque fortunato, rimane in possesso della palla alla Roma. Alcini aveva allargato su Parroni, non è riuscito l'1-2. Si sono visti un po' meno tiri in porta in questo secondo tempo. Oliva. Da terra il giocatore della Roma, allora Parisi lo ferma Primavera, Tonetto, Mariani, Cassetti rientra sul sinistro, scambia con De Paola, va al tiro, un piazzato fantastico che trova l'angolino, un tiro da biliardo di Marco Cassetti che pareggia i conti 3-3 tra Roma e Gem Calciotto. Decide di andare al tiro Parroni, colpisce il telo degli sponsor dietro la porta, non trova però lo specchio. Restivo, De Paola, Cassetti, Murino, rischia qualcosa, cerca di dribblare addirittura Borci, deve poi metterla in fallo laterale. Borci, fallo laterale proprio per Alcini che riesce a controllare, esce poi Murino, molto bravo a chiudere lo specchio e a mettere in corner. Parroni, all'indietro per Goletti, di prima, pallone che non passa, poi ancora Goletti, il tiro vicinissimo al palo, ottima occasione per la Roma per riportarsi in vantaggio. Tonetto,
Fermato la manovra del Gem, allora Oliva cerca il cross e Goletti, guadagna fallo laterale. Allora all'indietro per Pisapia, con il sinistro la scava dentro, allontana di testa Cassetti, Giulitti, spalla alla porta, Oliva la recupera nuovamente, torna poi all'indietro da Grimaldi che la alza in avanti, anticipato Cassetti di testa da Borci, Restivo si spiega sul pallone, riesce comunque a mantenere il controllo della sfera, viene poi fermato però il suo 1-2, allora Cassetti, da Max Tonetto si accentra, poi però perde palla, è fortunato perché la sfera arriva al compagno Marco Cassetti che non trova Tonetto di ritorno, poi subito con un colpo al volto il numero 4 in maglia nera, Parroni, ancora Parroni, cerca di metterla dentro, allontana la difesa del Gem, Restivo si appoggia su Cassetti, il dribbling del numero 4, poi Tonetto se la porta avanti con la suola, sembra intenzionato a lanciare, decide poi di cambiare solamente gioco su Cassetti, è lui ad andare al lancio, allontana la difesa della Roma, arriva però al rimorchio Restivo, Giulitti, Tonetto l'ha restituita al numero 9 che cerca il fondo, ancora Giulitti, dentro, Restivo, fitta il tiro, rientra poi sul destro, il palo incredibile di Restivo che poteva portare in avanti il Gem calcio 8, ottimo il dribbling del numero 8, è stato sfortunato qui. Allora il lancio in avanti, anticipa di testa Cassetti, Giulitti all'indietro per Tonetto, a cercare Restivo, Restivo alla seconda occasione per passare in vantaggio, se la vede sfumare perché c'è un ottimo intervento di Grimaldi, sale poi Tonetto, non è finita l'azione del Gem, Restivo, terzo tiro consecutivo del numero 8, questa volta trova il piede di Primavera a fermarlo, Alcini, dentro per Parroni, ancora Parroni, distreggia bene in mezzo al campo, poi subisce anche fallo, buona la prestazione anche del numero 8, veramente imprendibile, è stato lui, scusate, a commettere fallo, aveva perso palla, ha dovuto commettere fallo. Claudicante Parroni, sembra aver subito il colpo, c'è Parisi sulla sfera, la rincorsa del numero 10, rincorsa molto lunga per lui, c'è anche Cassetti, andrà molto probabilmente Parisi, e così Parisi con l'esterno destro, un bolide di Parisi per la prima volta durante la partita, si porta in vantaggio il Gem e il 4-3. Poi il time out chiesto dalla Roma, prende il gol di Parisi che ha ribaltato tutto, ora Gem in vantaggio, sarebbe a quota 21 punti, scavalcherebbe proprio la Roma, si porterebbe al sesto posto. Si prenderà proprio dal calcio d'inizio
la Roma Calcio 8 che non ha comunque demeritato fino ad ora. Partita fatta di episodi che per ora stanno premiando il Gem. Oliva, Primavera, allontana tutto in avanti, saltano Mariani, scusate, Indelicato che è rientrato in campo. Vediamo che cosa ha fischiato il direttore di gara. Si andrà forse ai rimbalzi, molto probabilmente. Scontro fortuito di gioco, quello tra Mariani e Indelicato. Murino, manca oramai poco alla fine, sarebbe un risultato molto importante quello del Gem, anche perché con un gol che è arrivato proprio allo scadere quasi non riesce a girarsi Parisi, viene fermato dalla retroguardia giallorossa. Oliva intercetta tutto Cassetti, restivo di prima per Giulitti, chiede palla dall'altra parte De Paola, Giulitti decide di calciare. Allora la ripartenza della Roma con Liotti. Riesce a girarsi Liotti, poi Tonetto con un disimpegno che lo premia, fallo laterale. Sbaglia tutto però perché intercetta Indelicato. Ancora Indelicato si va a guadagnare questo calcio di punizione, potrebbe essere una posizione importante per la Roma per cercare di pareggiare. Fischia l'arbitro. La rincorsa di Parroni, il destro è troppo lontano però dalla porta e allora adesso aspetta solo la fine di questo secondo tempo il Gem. Oliva allunga solo di testa, ci arriva comunque Giulitti, poi allontana la Roma, arriva il triplice fischio dell'arbitro, vince 4-3 il Gem con un gol che è arrivato quasi allo scadere dopo essere stata sotto o in pareggio per tutta la partita. Punti pesanti per la squadra di Calega che supera i giallorossi della Roma portandosi a quota 21 punti.